E' sempre meglio dire tutto. Perché nascondersi? Giusto? Come descrivere, Frank? One, two, three, four! Beh, c'è la testa, ovviamente. Non la toglie mai. Ti sembra strano? Sarebbe d'aiuto se comunicassi le mie espressioni facciali. Sorriso cordiale. Espressione felice. Cosa passa per la testa dentro quella testa? Lo trovo ispirante. La sua musica. Frank, la gente dovrebbe conoscerti. Dovresti essere famoso. Ampio sorriso lusingato seguito da un accattivante mezzo sorriso. Piantala di descrivere le tue espressioni facciali. È estremamente irritante. Ci hanno offerto un cazzuto concerto importantissimo. South by Southwest. In Texas. Tutta questa gente è interessata a noi. Possiamo essere grandi. A che gioco stai giocando? Riempire la testa di Frank con quelle stronzate. Non ti sento. Le bolle fanno troppo rumore. Qualcuno dovrebbe darti un pugno in faccia. Ok, ci siamo. Sarà grandioso. Vieni domani sera. Non ti accadrà nulla di male. Sì, è un sacco. Preparatori al belirio. Frank non sta bene. Frank, non scappare! È senza alcun dubbio il tipo più sano di mente che io abbia incontrato nella mia vita. Oh! Ok, ci siamo. La testa. Toglitela. Ho un certificato. Toglitela! Eccola qui. La mia più orecchiabile canzone di sempre. Coca-Cola, lipstick ring, go dance all night, dance all night. Kiss me, just kiss me, kiss me, nephrodite. Questa è la tua canzone più orecchiabile di sempre. Eh sì! La gente la adorerà. Questa è la tua canzone più orecchiabile di sempre.